Al Carosello Disco Lap Dance Carosello Disco Lap Dance La notte è più bella Il mercoledì, giovedì, venerdì, sabato, dalle ore 23 in poi Ogni notte full bar e DJ set con la migliore animazione femminile da tutto il mondo E ogni weekend le più famose artiste nazionali e internazionali Via Bazzanese 95-3 a Casalecchio di Reno, Bologna Carosello Disco Lap Dance Il locale con più spettacoli Carosello Disco Lap Dance Carosello Disco Lap Dance